Il debutto della Station Wagon è sempre stato un momento molto importante per la classe E, in particolar modo nel mercato italiano, dove se ne vendono tantissime. È vero che è un caso in cui si vendono anche moltissime berline, ma certamente la versione più apprezzata dal popolo dello stivale è esattamente questa, una vettura adatta a chi fa tantissima strada, ma anche a chi cerca una vettura in grado di assicurare tanto spazio a bordo per tutta la famiglia. 640 litri di bagagliaio, 1800 quando si vanno ad abbattere gli schienali posteriori, ma ve lo farò vedere successivamente. Una vettura lunga 4,93 m, è larga 1,85 m ed è alta 1,47 m, quindi dimensioni davvero importanti, dimensioni che sono diciamo mitigate dalla presenza di uno stile particolarmente sportivo, in particolar modo nella zona anteriore, dove spicca questo nuovo super muso, lo vediamo di generosissime dimensioni, con il logo della stella bello al centro e la doppia ala che ricorda un po' quanto fatto dalle AMG, ma poi mi piace moltissimo anche il gruppo ottico con questa doppia firma luminosa a LED che scorre verso il basso, andando a circondare i proiettori full LED che sono in grado di accendersi e di spegnersi sulla base di chi sopraggiunge o di chi precede. È molto bella anche la zona inferiore, anche se poi questa griglia è finta. Questo è un dettaglio che i Mercedes ci hanno spiegato essere di tipo aerodinamico, perché è più efficiente una presa ad aria chiusa piuttosto che aperta. Ovviamente hanno cercato di riprendere il look della zona del radiatore e tutto sommato devo dire che fa anche una discreta scena. Per quanto riguarda le ruote, sono da 19 pollici, in questo caso sono gommate 245/40 davanti, mentre dietro la gommatura è leggermente più importante, rimaniamo sempre in 19 pollici ma andiamo a 275/35/19. Per quanto riguarda l'impianto frenante, torno davanti un attimo per farvelo vedere, abbiamo un impianto frenante molto importante, lo vedete anche ventilato, e la pinza è di generosissime dimensioni. Tanti dettagli interessanti di questa vettura, ma il primo sicuramente è quello che questa Mercedes classe E si può aprire e chiudere con questo, con un telefonino della Samsung o con un telefonino Apple, a seconda di quello che voi avete. Attraverso il tag NFC possiamo andare a avvicinarlo alla vettura, guardate, eccolo qui, lo avvicino e la vettura si apre. Saliamo dunque a bordo, eccoci qua. Allora, andiamo ad appoggiare innanzitutto il cellulare al suo posto, nella tasca all'interno del tunnel centrale. Andiamo ad avviare il propulsore, fuori fa anche un discreto caldo, ci troviamo in Germania ma fa ancora molto caldo. Per quanto riguarda, lo vedete, la plancia è dominata da questo doppio display coperto da questa palpebra rivestita in pelle, ma quello che mi piace di questo cruscotto è che è disegnato ad onda nella zona inferiore con questo LED, lo vedete blu in questo caso, che corre lungo tutta la sviluppo del cruscotto stesso, ma anche sul fianchetto qui delle porte. Davvero molto bello il look di questa vettura, con questa finitura in carbonio che va a abbinarsi molto bene alla pelle con cucitura tono su tono, pelle che troviamo anche nella zona centrale e anche nella zona del bracciolo. Mi piace moltissimo anche come è fatto il sedile, lo vedete, in questo caso è un modello designo, quindi uno dei modelli al top di gamma, un modello bellissimo perché le sponde sono anche in grado di muoversi nel momento in cui andiamo a percorrere una curva. Ovviamente questa funzione è disattivabile, e poi c'è la possibilità di andare a climatizzare il sedile, diciamo così, con la ventilazione interna o il riscaldamento. Tutto è personalizzabile nella posizione attraverso il comando sulla porta. Nel mio lato posso anche andare a comandare la posizione del sedile di destra. Ovviamente ci sono le memorie sia per quanto riguarda il pilota che per quanto riguarda il passeggero. Mi piace moltissimo il disegno della plancia anche nella zona inferiore, dove abbiamo tutti i tasti, li vedete, per quanto riguarda la climatizzazione, l'orologio al centro tipico della produzione tedesca, e poi abbiamo i comandi diretti per accedere ad alcune funzionalità come il navigatore, la radio e il media, quindi si accede molto velocemente senza andare alla ricerca delle varie funzioni nel menu. È da un po' di tempo che stiamo utilizzando questo genere di comando con il Commodore, ormai ci ho preso un po' di mano, devo dire che non è niente male, ci ho fatto un po' di abitudine e sta iniziando a piacermi. Qua c'è la possibilità di andare a regolare le dinamiche di guida, di qua invece c'è la regolazione del volume della radio, qui c'è la retrocamera di parcheggio, guardate, possiamo andare a inquadrare tutto quello che vogliamo. Abbiamo una visione da davanti, una visione da davanti più stretta, una visione laterale di quello che abbiamo intorno e poi anche una visione posteriore, eccetera eccetera. Quindi davvero è un sistema di telecamere molto completo. Questo fa il paio con
una strumentazione anche in questo caso davvero molto completa. Al centro spicca sempre la velocità con il contagiri, in questo caso fondo scala a circa 6.000 giri, con zona rossa che inizia a 5.000 giri, poco più, ma in realtà sopra i 4.500 giri insomma si fa fatica ad andare. Il range in questo caso con poco più di 3/4 di serbatoio ancora di quasi 800 km, ma quello che mi interessa farvi vedere è che il display può essere pilotato, lo vedete, con questa sorta di touch, questa sorta di pulsante touch, lo vedete, che scorre le varie funzionalità all'interno del display del computer di bordo. Stessa cosa per quanto riguarda quello di destra, possiamo andare a selezionare le varie funzionalità del nostro comando online del display di destra attraverso questa apposita finestrella, diciamola così, a scorrimento. Bellissimo davvero il volante, mi piace davvero molto perché ha la zona superiore in pelle piena e poi invece quella centrale traforata. Ci sono i tastini più e meno per quanto riguarda il cambio, che è il 9G Tronic, quindi si abbandona il 7G Tronic in favore di questo nuovo cambio che si sposa davvero molto bene con il nuovo motore da 1950 cc che manda in pensione il precedente 2143, sempre 4 cilindri, che era mitico perché era montato un po' dappertutto, e vedrete che anche questo andrà praticamente dappertutto. Vado a sedermi dietro, vi faccio vedere come si sta. In questo momento il sedile è regolato sulla mia posizione, ci ho viaggiato io fino in questo momento. Vado a chiudere la porta. Che dire, non si sta male, le mie ginocchia praticamente non toccano, sono un po' a filo più che altro nella parte bassa, ma tutto sommato devo dire che non si sta male. Mi piacciono molto anche i doppi cristalli qua sopra al tetto, sono belli da un punto di vista estetico e proteggono anche, filtrano bene anche dai raggi del sole. Devo dire che prima non ho chiuso le tendine ed è una cosa abbastanza rara perché a me dà anche fastidio il sole in testa. Ci sono i comandi per andare ad attivare un servizio di concierge, possiamo andare a telefonare un servizio di concierge dedicato e vediamo magari se ci risponde qualcuno. Per quanto riguarda invece la zona posteriore, vi faccio vedere come i sedili siano sostanzialmente identici a quelli della zona anteriore, con la possibilità ovviamente di essere abbattuti per portare il volume fino a 1800 litri. Al centro troviamo anche la possibilità di regolare la temperatura. Il telefono sta suonando vediamo di fare una telefonata. In questo momento il sistema è configurato in inglese, magari cerchiamo di chiedere qualcosa e farci configurare la vettura. Welcome to Mercedes-Benz Concierge Service, this is Dario speaking. Hello, my name is Emiliano Perucorfei. I'm a journalist. I'm at the event of Mercedes E-Class station wagon here in Hamburg. I'm searching for a restaurant where I can eat a pizza. Can you send me a position for the best pizzeria near here, please? Okay, just one moment. Ci sta cercando una pizzeria. I'm retrieving your data. By the way, I'm Italian. If you want, we can go. Ah, ok, bene, se sei italiano giriamo la conversazione. In questo momento abbiamo trovato un operatore telefonico che parla in italiano, perché il ragazzo che abbiamo con noi parla in italiano, ma in realtà la vettura chiama l'utente del call center che parla la nostra lingua. Se il setup se il setup del comando online fosse stato in italiano, ci avrebbe risposto un operatore in italiano. Ok, quindi se ci puoi dare una bella pizzeria qua in zona, noi ci andiamo a mangiare una bella pizza. Ce lo puoi mandare direttamente sul display del navigatore? Dunque, un istante solo, sto recuperando la vostra posizione. Perfetto. Io intanto vado avanti a descrivere la vettura ai nostri lettori. Per quanto riguarda la zona posteriore abbiamo sempre questa bella rifinitura. L'impianto audio della Burmeister, lo vedete anche i LED sono prolungati anche nella zona posteriore delle maniglie e anche della zona inferiore della tasca. Davvero una vettura molto ben fatta da un punto di vista costruttivo. Ci sono le pelli che sono davvero di altissima qualità. Mi interessa molto tornare nella posizione di guida e continuare a parlare con il nostro operatore e trovare la pizzeria, perché stasera ho voglia di mangiarmi la pizza. Vedo che vi trovate nelle vicinanze del Weissenhaus. Esatto, sì. Magari se ci trovi qualcos'altro che non sia il ristorante dove siamo già ospiti, che immagino sia un ristorante comunque eccellente, ma vogliamo andare da qualche altra parte. Giustamente, una pizza. Esatto. Non si evita mai. Allora, la sto inviando adesso all'automobile. Ok.
Quindi noi abbiamo chiamato il servizio di concierge, loro ci hanno risposto, ci ha risposto in inglese, ma poi abbiamo trovato un operatore che parla anche in italiano. Adesso l'operatore ci ha trovato la pizzeria, ovviamente avremmo potuto anche sindacare su quale pizzeria aveva trovato, se aveva un menù di un certo tipo, eccetera eccetera. Loro hanno tutte le informazioni e adesso l'operatore ci sta mandando la posizione di questa pizzeria direttamente sul navigatore. Noi daremo solamente l'ok e la vettura ci guiderà attraverso la sua navigazione in questa pizzeria. Ok, allora l'ho inviato, dovreste riceverlo entro. Eccolo qua, pochi istanti, adesso l'ho ricevuto. The External Destination Pizza Lift Service Aladdin, ok. Perfetto, io gli do yes. E teoricamente il sistema si imposta per guidarci. Bellissimo. Questo può essere utilizzato un pochino per tutto, dagli alberghi a qualsiasi tipologia di informazione. Se vogliamo una concessionaria vicino per andare a fare un tagliando o per andare ad assistere la nostra vettura, un gommista o una pizzeria, insomma quello che vogliamo lo possiamo chiamare il servizio di concierge e farci aiutare. Sei stato molto gentile, ti ringraziamo tantissimo. A te, grazie per aver usato il servizio. Grazie, buona giornata. Ok, una volta fatta questa verifica, il servizio funziona anche molto bene, devo dire. Andiamo a vedere, che è la parte forse anche più importante della nostra classe E. Vi faccio vedere come è fatta nella zona posteriore. Innanzitutto andiamo dietro, cerchiamo di vedere come sono gli scarichi. Neanche sul 1950 hanno messo gli scarichi veri, lo scarico è nella zona posteriore ma è nascosto, c'è sempre la griglietta come la zona posteriore, ma mentre davanti la cosa ha un senso perché è proprio per questioni aerodinamiche. Nella zona posteriore insomma fa un po' brutto vedere la griglia al posto dello scarico vero. Per quanto riguarda il bagagliaio, lo vediamo, 640 litri nella zona posteriore, organizzato benissimo. Guardate il mio trolley, un trolley da cabina, si perde all'interno di questo bagagliaio. È possibile andare ovviamente anche ad estendere la superficie fino a più di 1800 litri utilizzando questi pulsanti che abbattono gli schienali in modalità 40-20-40. Ci sono anche degli elastici di tenuta nelle zone laterali e poi ci sono anche la presa 12 volt. E andiamo a vedere com'è fatto sotto. C'è anche dello spazio, guardate che roba, c'è tantissimo spazio per andare ad aggiungere ancora del materiale. Si può fissare, regolare l'altezza di apertura del portellone posteriore. Questo se avete un garage basso o magari vi trovate in situazione, ad esempio vedete stop, ok, lo posso alzare, abbassare a piacimento. Ok, volendo potremo anche andare a chiudere la porta attraverso il pulsante dedicato. Con questo è tutto, ora non mi rimane che scendere su strada, guidare questo nuovo 1950. Sono davvero molto curioso perché questo motore ve l'assicuro che guideremo dappertutto in tutta la gamma Mercedes. Andiamo! Eccoci a bordo della nuova classe E Station Wagon, quindi tante novità per quanto riguarda la carrozzeria. Come abbiamo visto nella parte statica, la vettura è lunga 4,93 m, quindi è nel pieno del segmento E per quanto riguarda le dimensioni, ma secondo me la vera novità di questa vettura non è tanto il fatto di avere la coda lunga e quindi tanto spazio a bordo, ma il fatto di avere il nuovo motore 1950 4 cilindri che per la prima volta arriva sulla classe E, per la prima volta arriva in casa Mercedes. Va in pensione il vecchio 2143, un motore che si è dimostrato prima di tutto molto silenzioso. Devo dire che è più silenzioso rispetto al vecchio 4 cilindri 2.2 che era proprio della 200, della 220 e della 250. È un motore che è disponibile già in due declinazioni, 150 e 194 cavalli, poi ce ne sarà anche un'altra che sarà intorno ai 220 cavalli, ma forse ancora presto per parlarne. 400 Nm di coppia massima, 1600 giri, un motore che ha già una bella coppia già a partire appunto da regimi molto bassi e poi è ben spalmata lungo tutto l'arco di giri. Si arriva a 3500 giri con una bella spinta, tanto che la potenza massima di 194 cavalli viene dichiarata a 3800 giri, quindi molto vicina al limite dei 4000 giri, che è diciamo un limite fisico, 4000
4.500 il limite fisico di questo genere di motorizzazioni appunto alimentate a gasolio o a nafta, come dicono i nostri amici tedeschi. Per quanto riguarda la vettura, si sente che è un po' pesante, perché comunque è una vettura che porta a spasso un discreto peso, però ha una dinamica di guida, come aveva visto anche Matteo nella sua prova della versione berlina, ha una dinamica di guida che è molto migliorata rispetto alla precedente generazione, quindi è una vettura che è diventata molto più piacevole da guidare, nasconde molto bene il proprio peso. Guardate, in questo momento la vettura proprio cogliamo l'occasione per far vedere l'autopilot. In questo momento avevo il cruise control attivo anche per motivazioni di sicurezza, lo uso spesso quando ho la possibilità di farlo in macchina, proprio anche per rimanere, visto che parlo, per rimanere più concentrati, anche più sicuri. Come vedete la vettura ha frenato autonomamente e volendo avrebbe potuto anche gestire la situazione diciamo di sterzata all'interno delle corsie, se ci fossero state i disegni per terra, autonomamente. Quindi dicevamo un motore molto ricco di coppia, un motore che ha una bella estensione di giri, spinge bene dai 1.500 fino ai 4.000, quindi 3.800 giri in regime di potenza massima. C'è una bella dose di allungo, mi è piaciuto, devo dire, un bel motore. Era tanti anni che c'era il 2143, devo dire che questo è veramente un degno erede. Motore biturbo, motore davvero molto leggero, molto più leggero rispetto alla unità precedente, ma soprattutto è un motore che è in grado di spingere bene nonostante la cilindrata ridotta questa vettura. La tecnologia ovviamente va avanti e i livelli di coppia dei motori precedenti riescono a essere ottenuti con cilindrate nettamente più basse. Tornando alla dinamica di guida, lo sterzo mi è piaciuto, devo dire che da questo punto di vista i Mercedes hanno fatto sicuramente un ottimo sviluppo e mi è piaciuta anche, appunto, come dicevamo, la dinamica di guida. La vettura risulta abbastanza ben bilanciata, lo sterzo è abbastanza veloce. Non aspettatevi ovviamente di trovare lo sterzo di un'auto da corsa, ma se c'era un certo distacco ad esempio con BMW nelle precedenti generazioni di vetture, ora questo distacco non è ancora stato colmato. Per intenderci, la serie 5 la trovo ancora un po' più piacevole da guidare rispetto a questa Mercedes, ma è una vettura questa che è molto più comoda delle BMW Serie 5 ad esempio, ed è comunque vicina per quanto riguarda le caratteristiche di guida. Quindi devo dire che dove Mercedes ha alcuni vantaggi, ovvero il comfort di bordo, la silenziosità e altri dettagli, soprattutto per quanto riguarda gli interni, la qualità degli interni, gli assemblaggi e la facilità d'uso di alcune componenti, ovviamente viene ripagata con una dinamica di guida un po' meno efficace, soprattutto quando si va a guidare nel misto stretto, nonostante comunque, come vi dicevo, sia nettamente migliorata. La vettura però mi è piaciuta moltissimo, ad esempio anche in autostrada, quando si procede molto velocemente. Qui in Germania siamo riusciti a procedere anche in tratti autostradali molto veloci, si è dimostrata davvero molto stabile e questa è una delle caratteristiche sicuramente molto belle di questa vettura. L'avevamo riscontrata anche sulla classe C, grazie anche al passo lungo, al bilanciamento dei pesi comunque ben fatto, sicuramente, appunto, come vi dicevo, migliore rispetto a quelle delle precedenti generazioni. Mi è piaciuto molto anche il lavoro delle sospensioni che assorbono bene l'asperità e appunto fanno anche sentire bene, trasmettono bene lo sterzo, sono ben organizzate, trasmettono bene lo sterzo tutto quello che passa sotto. E vi ripeto, è una vettura che è piacevole da guidare. Sarà anche per questo bel volante, bello ciccione nell'impugnatura, un volante molto piacevole da impugnare, un volante molto ben fatto, con i comandi al volante che non sono più, e questa è una delle novità, ve l'ho fatta vedere anche prima nella parte statica, non sono più a scorrimento o a pulsante, ma il pulsante rimane, ma sono a sfioramento. Lo vedete che i vari menu possono cambiare solamente appoggiando il dito, una sorta di mouse, una sorta di pedal che può essere utilizzato per appunto scorrere tra i vari menu di questi mega display che ci troviamo davanti ai nostri occhi. La posizione di guida non è niente male, questi sedili sono molto comodi, sono sedili di una versione ovviamente al top di gamma. Ci piacerebbe provare anche quelli delle versioni d'accesso, ma comunque in questa versione devo dire che sono davvero molto comodi, sono ventilati, sono riscaldati e c'è la possibilità ovviamente di regolare con funzionalità di memoria la posizione di guida che non è sportivissima, ma comunque è ben disegnata, quindi è pensata per stare molto comodi. La classe E, ricordiamocelo, è una vettura che nasce principalmente per permettere alle persone di fare tanta strada, quindi con tanto spazio, portandosi dietro tutto quello che serve per una famiglia o anche per questioni di lavoro, si riesce ad avere una vettura comunque
piacevole nel look, perché devo dire che anche da questo punto di vista, guardandola, Mercedes ha fatto un notevole passo avanti rispetto a quello delle precedenti generazioni. È sicuramente una linea che può piacere di più a un pubblico decisamente più ampio, ma soprattutto è anche una vettura in grado di portare a spasso tantissime cose, portare a spasso la famiglia, il cane, insomma tutto quello che volete, senza necessariamente andare a ricorrere su una SUV. Questa vettura, ve l'assicuro, è molto più bella da guidare di qualsiasi SUV che potete trovare sul mercato. Per quanto riguarda la parte dei consumi, in questo momento siamo a 6,3 litri ogni 100 km, la media oraria è stata di 61 km orari, è mezz'ora più o meno che stiamo guidando la seconda parte del nostro test drive. Devo dire, i consumi non sono male, eravamo partiti con un valore decisamente più alto, ora si sta abbassando, secondo me a fine prova si arriverà forse vicini ai 6 litri ogni 100 km, vista e considerata la tipologia di strada che stiamo percorrendo. All'inizio ovviamente era tutta città e ovviamente il peso della vettura e le varie ripartenze si fanno sentire nel conteggio matematico di questo valore. Il 9G Tronic assicura velocità di cambiata, devo dire, più veloci rispetto a quelle che erano proprie del 7G Tronic, ma soprattutto ha una scalatura dei rapporti che permette di avere davvero sempre il rapporto giusto per ogni situazione. Ovviamente quando si va a guidare in modalità sport si può andare ad attingere dalle cambiate, dalle levette sul volante, le cambiate manuali, quindi si può scegliere di curva in curva il rapporto che più vi interessa. Ovviamente un cambio doppia frizione è più veloce rispetto a questo, che invece è un convertitore di coppia a 9 rapporti, ma devo dire che l'evoluzione che è stata fatta su questa tipologia di cambi è davvero notevole, ma soprattutto, oltre alla velocità di cambiata, quello che mi è piaciuto è che si tratta di un cambio abbastanza intelligente. Avete visto, adesso ho premuto al 100% l'acceleratore, scalato una marcia molto velocemente e si riparte alla grande. Sono poche le situazioni in cui questo cambio entra in crisi o non sa cosa fare, quindi da questo punto di vista devo dire che Mercedes ha lavorato davvero molto bene. Insomma, l'avete visto, una vettura interessante, una vettura molto piacevole da guidare, una vettura molto comoda. 50.000 euro circa il prezzo di listino della versione 200 da 150 cavalli in allestimento base, che arriverà prossimamente, mentre per quanto riguarda la 220 CDI, che parte però dall'allestimento sport, quindi dall'allestimento intermedio, la cifra richiesta è circa di 55.000 euro, una cifra sicuramente allineata con quella delle concorrenti e con le caratteristiche di una vettura che è davvero molto buona per quanto riguarda la guida, nettamente migliorata rispetto al modello precedente, ma che comunque sa garantire sempre quel comfort tipico di tutte le vetture Mercedes. Con questo è tutto, non mi rimane che salutarvi, invitarvi a commentare su YouTube, su Facebook e naturalmente su automoto.it. Ciao!